se potessi esprimere un desiderio ed avessi la certezza che venisse realizzato non chiederei né soldi né ricchezza non chiederei un amore perché un amore si conquista non chiederei di essere felice per sempre perché non riconosci la felicità se non provi dispiaciti chiederei soltanto la salute per le persone che amo perché l'unica cosa che non puoi cambiare è la perdita di qualcuno che ami